Allora, l'hai trovato? Moloso, sì, sì No, ma va, non ce l'ho Preferisco stare single, sì Secondo me è solo perché sei brutta e nessuno ti vuole Senti chi parla? Quella che sta dietro al solito sfigato da dieci anni Cosa dici? Non è vero, cosa dici? Ma cazzi, mangiate, mangiate, mangiate tanto Cissi, devi dare anche sezooniai Senti chi, le vieno come si c'e sta altro pelENTE? Ma quella di che si casa è in fatto? Non. Ma c'è un calcadro? Non c'è un calcadro? Ma c'è un calcadro? Si, non c'è un calcadro? Non c'è un calcadro? Non c'è una corcadro? Che dici? Senti, ti piace un calcadro? Così c'è un spettino Pondano Pondano tutti